Benvenuti alla nuova puntata di Penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai. La puntata forse più attesa perché siamo a ridosso dell'evento di giorno 18 presso il Castello di Lombardia qui ad Enna. Infatti sono in questo momento qui, in questa splendida location che sarà teatro ancora una volta di un evento importantissimo. Tutto il calcio dilettantistico andrà in passerella con la premiazione dei migliori giocatori, dei migliori dirigenti, dei migliori allenatori. Altro appuntamento quello odierno che vi farà rivedere le nomination di coloro che si battaglieranno per la vittoria finale per questa edizione numero 7 dei Penalty Awards. Un appuntamento con un personaggio che ha accompagnato in questi ultimi anni la nostra manifestazione, ovvero il presidente AIAC di Enna, ovvero Luigi Di Dio. Ciao Luigi, ben trovato. Ciao. Come stai? Bene, bene. L'atmosfera ormai è caldissima. Siamo tutti pronti a questo evento del 18 luglio e chiaramente abbiamo tanta adrenalina addosso. Certo, assolutamente. Ringrazio Ettore Tortorice per aver scelto ancora una volta la sede di Enna. Mi sento a casa con te, Luigi. Ok. E io diciamo, tramite anche la mia associazione di cui sono anche il presidente dell'AIAC di Enna, cerco di darti una buona collaborazione. Tra l'altro c'è anche la collaborazione importantissima dell'amministrazione comunale con l'assessore Colianni. Chiaramente c'è il patrocinio del Comune di Enna con l'assessore agli eventi e spettacolo, l'assessore Francesco Colianni, eppure anche l'assessore allo sport Dante Ferrari, che l'anno scorso è stato uno dei protagonisti appunto al Teatro Garibaldi. Al Teatro Garibaldi, altra location importante. Tra l'altro adesso siamo in una location estiva, ci sarà il distanziamento, ecco, ci teniamo a dirlo e sottolinearlo. La manifestazione quest'anno è rigorosamente ad inviti proprio per evitare l'assemblamento, perché il nuovo e ultimo decreto ministeriale legato purtroppo al dramma Covid-19 purtroppo non permette l'accesso libero a tutti, quindi ci sarà un ridimensionamento, però insomma salire su quel palco è sempre emozionante. L'anno scorso tra l'altro sei salito con tutti i tuoi ragazzini. Sì, e saranno presenti sia i ragazzini e soprattutto tutti i tecnici appartenenti all'AIAC di Enna. Certo. È stata una stagione particolarmente difficile questa, no? Lo abbiamo detto, il Covid ha bloccato tutto, ha cristallizzato le classifiche, però poi alla fine le squadre che dovevano insomma, passare di categoria ci sono riuscite perché il distacco anche con le altre era considerevole. Hai approvato questo atteggiamento da parte della federazione? Penso di sì, perché non si poteva fare altra scelta. Il fatto di fare disputare altre partite con questa situazione d'emergenza penso che sia stata la scelta giusta. E la scelta giusta sicuramente è anche questo Castello di Lombardia, altra pietra miliare della cultura, della tradizione di Enna.
È un castello che ultimamente è stato rivalutato, c'è un piano di ristrutturazione che permette chiaramente di usufruire di questa bellezza che per parecchi anni è stata un po' abbandonata, non so se sei d'accordo. Sì, sì, ora con questa diciamo, amministrazione che andrà a scadere a ottobre, che ci saranno le elezioni il 4 e il 5 ottobre, hanno rivalutato, hanno fatto dei lavori che tuttora ancora sono in corso e speriamo che possa risplendere il cosiddetto teatro sotto le stelle. Che nel passato aveva passato regalato c'era il teatro tante che era emozioni. equiparato come alla cosa di Verona. Ah, all'Arena di Verona. All'Arena di Verona, perché si effettuavano degli spettacoli soprattutto lirici, venivano gente anche dalla Germania venivano. E purtroppo diciamo che nel passato c'è stato questo freno e ora siamo a un buon punto. Va bene, la cosa più importante è che finalmente comunque i Penalty Awards ritornano qui ad Enna a distanza di un anno, lo facciamo in questo splendido scenario del Castello di Lombardia dove, sottolineiamo, fa freschetto la sera, sì, sì. Anche se saremo in piena estate, la sera sì, qua fa sicuramente freschetto. ci può essere a questo rischio, però speriamo che vada tutto bene. Sarà una fresca serata d'estate. Bellissima, bellissima. Perfetto, grazie a Luigi. Grazie a te e speriamo che vada tutto bene. Perfetto, noi adesso ci fermiamo qualche istante, tra poco ci trasferiamo soltanto per un paio di minuti nelle vicinanze della sede dello scorso anno, ovvero al Teatro Garibaldi, dove incontreremo l'assessore Colianni. A tra poco. Penalty Awards. One does it better. There's nothing better. That's just the way you make me feel. That's just the way you make me feel. That's just the way you make me feel. Cornetto Algida, la tua pausa rinfrescante. Penalty Awards. Dal 1850 siamo sulle tavole degli italiani. Siamo partiti dal bianco e nero. E da allora ne abbiamo viste di tutti i colori. Abbiamo visto cose belle e altre meno. Oggi ne stiamo affrontando una davvero difficile. Eppure continuiamo a stare insieme. A ridere. A sperare. A cucinare. A chiamare le persone che amiamo. Perché siamo più forti di qualsiasi emergenza. E torneremo ad abbracciarci. Ancora più forte di prima. Perché ora siamo distanti, ma vicini. Ma presto, molto presto, saremo di nuovo soltanto vicini.
with your clothes, blow up the fire, don't be so shy. Bacco è un'azienda leader in Italia e all'estero nella produzione di prodotti finiti e semilavorati per l'industria dolciaria, in particolare a base di pistacchio di Bronte, che è rinomato in tutto il mondo per la sua unicità, in quanto cresce esclusivamente sui terreni lavici dell'Etna. Di colore verde smeraldo e delicatamente dolce, è davvero una prelibatezza unica. Bacco ha un sistema qualità certificato che tutela la selezione delle materie prime, la progettazione dei prodotti, la produzione, il controllo e l'assistenza al cliente per l'utilizzo del prodotto finito. Bacco, in forte crescita, ha investito in nuova ed ampia sede dove tecnologia e tradizione si fondono in un unico marchio di qualità Bacco. Bacco, è dolce la vita. Visita il sito www.baccosrl.com. Penalty Awards. Nello scenario suggestivo del Castello di Lombardia di Enna, il galà più esclusivo. Penalty Awards 2020, 7ª edizione. L'evento più importante del calcio dilettantistico isolano. Penalty Awards 2020. Nel rispetto delle disposizioni ministeriali, con ingresso rigorosamente ad inviti, sabato 18 luglio alle 17:30, la passerella dei giocatori, dei tecnici e dei dirigenti migliori della stagione calcistica siciliana, con la presenza di tutto il gotha del calcio siciliano e la partecipazione di artisti, giornalisti ed addetti ai lavori. Penalty Awards 2020, in onda su Gold 78 HD, canale 78 del digitale terrestre. Sabato 25 luglio, in prima serata alle 21 e in replica domenica 26 alle 23. Conduce Ettore Tortorici. Siamo con l'assessore Colianni, assessore ad Enna, che ci ospita ancora una volta per l'evento dei Penalty Awards, giorno 18 luglio, presso una struttura bellissima che è il Castello di Lombardia, tra l'altro rivalutato, assessore, quindi complimenti, siamo doppiamente contenti perché avete donato ancora una volta a tutto il popolo del turismo internazionale un castello straordinario. Ma parliamo intanto dell'appuntamento di giorno 18, c'è fermento anche qui ad Enna e siamo contenti. C'è grande fermento perché Enna è una città in fermento, lo è stata prima del Covid, lo sarà certamente in questo periodo perché dobbiamo certamente ritornare alla normalità e dobbiamo tornare ai grandi eventi in questa città. Questo è certamente uno dei più importanti eventi di questa estate, di un'estate ovviamente che stiamo programmando in leggero ritardo proprio per i motivi a cui mi riferivo sostanzialmente prima. E in delle location che abbiamo voluto ovviamente rivalutare, ripensare, delle location che per molto tempo sono state abbandonate in questa città e che abbiamo finalmente, voglio dire, rivalutato, non solo il Castello di Lombardia ma anche il Cappuccini, così come la Torre di Federico. Troverete una location adeguata, uno dei più bei castelli italiani, uno dei più grandi e uno dei luoghi tra l'altro che intrecciano la storia, diciamo, del mito. Proprio a settembre inaugureremo il Museo del Mito adiacente alla Rocca di Cerre. Insomma, a parte tutti gli inconvenienti che sono successi con il Covid, l'amministrazione ancora è viva e presente con delle iniziative importanti. Ci vuole dare qualche altro appuntamento per un'estate 2020 di ripartenza? Noi certamente moduleremo tutti gli eventi all'interno dei beni monumentali anche per contingentare gli ingressi. Sa bene che oggi gli eventi devono ovviamente avere maggiori attenzioni nella loro organizzazione e proprio per questo avvieremo i nostri eventi all'interno del castello riportando, come ho fatto l'anno scorso, pezzi di lirica importante. L'anno scorso abbiamo ad esempio avuto un violoncellista straordinario come Solli, ma non posso svelarvi quello che faremo tra agosto e settembre, ma faremo certamente delle grandi cose
con un pubblico, mi auguro, non solo ennese, ma che abbracci l'intero panorama regionale. Tra l'altro la cosa che ci sorprende è che insomma le prossime elezioni amministrative non vi hanno bloccato, cioè continuerete a dare tanto ad una bellissima realtà turistica. Veda, noi abbiamo in questa esperienza, abbiamo avviato questa azione politica e amministrativa sul fare. E questa azione è iniziata dal primo giorno con il fare, con un certo movimentismo in questa città, e lo concluderemo fino all'ultimo giorno. Vedremo il responso il 5 ottobre, se premierà questo movimentismo e questo fare. Comunque questo è stato, diciamo, il punto nodale di questa esperienza. Questa è una politica che ci piace, perché quando c'è il fare effettivo poi alla fine i risultati arrivano, credo, no? Ma guardi, ho sempre detto che nei municipi la buca non è né di destra né di sinistra, se sei bravo la ripari. Ecco, utilizzando questa metafora, credo che nei municipi ci voglia buona volontà, ci voglia visione e ci voglia anche il coraggio di volare alto. Per chiudere, dato che noi siamo insomma interessati al movimento calcistico, al movimento sportivo in genere, il campo di Pergusa è pronto? A questo punto bisogna solo inaugurarlo? E di prossima inaugurazione l'assessore competente, l'assessore Ferrari, e il sindaco insieme a tutta la giunta lo inaugurerà in questo mese di luglio. Vi inviteremo e mi auguro che parteciperete. Quella è una delle più importanti strutture, presumo veramente, del territorio regionale, tra l'altro in un'area straordinaria, in un polmone naturalistico, in un polmone anche sportivo. È presente l'ente autodromo, in cui tra l'altro stiamo in questo momento svolgendo dei lavori importanti sulla tribuna, che consentiranno grandi competizioni all'interno dell'ente autodromo, ma consentirà anche di vivere l'ente autodromo come luogo anche dedicato ai concerti, perché in epoche passate abbiamo anche dedicato, questa città ha avuto degli importanti eventi proprio all'interno dell'autodromo. Insomma, lo slogan storia, cultura e tradizione ancora una volta insomma, si abbina perfettamente al nome di Enna. Ma questo deve offrire la nostra città e questo deve offrire la nostra Sicilia. Veda, noi abbiamo, voglio dire, una terra straordinaria. Io lo riscontro anche, il mio lavoro mi porta molto ad andare fuori, e più vado fuori più penso che viviamo in uno dei paesi più belli del mondo, se non nel paese più bello del mondo. Ci vuole voglia di costruire uno sviluppo vero, autentico, che guardi sostanzialmente alla storia per pensare al futuro. È la provincia più alta d'Italia. Da più di 3000 anni sovrasta la Sicilia. Inespugnabile, e per questo ambita da tutti i dominatori che hanno attraversato l'isola. Questa è Enna, nata da un arcaico insediamento, le cui popolazioni celebrarono la fecondità, assimilandola alla dea greca Demetra ed infine a Cerere. È terra emersa questa aspra rocca, come testimoniato dai fossili che affiorano nelle rocce intorno all'antico lavatoio. La parte più alta della città è un promontorio che si affaccia sulla profonda valle che la divide da Calascibetta. E sul picco più alto, il castello, che ancora oggi si mostra come lo edificarono i Lombardi, provenienti dalla Gallia, che qui giunsero al seguito di Adelasia, la terza moglie di Ruggero I di Sicilia. Ma per risalire ai primi insediamenti dell'area bisogna scendere a valle. Intorno al lago di Pergusa sono stati rinvenuti resti risalenti al Neolitico. Oggi c'è un rinomato autodromo che dal 1951 ospita importanti manifestazioni di sport motoristici e divide lo spazio con un'oasi di incommensurabile bellezza, oltre che essere meta degli amanti del jogging. Tornando ad Enna Alta, avrete la possibilità di stare nell'esatto centro geografico della Sicilia e rappresentato dall'obelisco eretto con il contributo del Rotary, che troneggia su di un panorama mozzafiato. In uno dei 3 parchi cittadini è visibile una torre federiciana, edificata sui resti di un castrum romano o bizantino. Poco più a valle, dal belvedere, si svela l'Etna. Piazzette e chiese si susseguono nel centro storico, da non perdere quella dedicata a San Marco, sorta sul luogo che ospitava la sinagoga ed ornata dagli splendidi affreschi di Giovan Battista Vitale.
Ma è nella settimana di Pasqua, il venerdì santo, che Enna regala al turista uno spettacolo unico. Oltre 2000 incappucciati appartenenti a tutte le confraternite cittadine scortano il Cristo e l'Addolorata al Duomo, in una processione suggestiva e struggente. Momenti di rara emozione che solo questa terra può offrirvi. Nello scenario suggestivo del Castello di Lombardia di Enna, il galà più esclusivo, Penalty Awards 2020, 7ª edizione. L'evento più importante del calcio dilettantistico isolano. Penalty Awards 2020. Nel rispetto delle disposizioni ministeriali, con ingresso rigorosamente ad inviti, sabato 18 luglio alle 17:30, la passerella dei giocatori, dei tecnici e dei dirigenti migliori della stagione calcistica siciliana, con la presenza di tutto il gotha del calcio siciliano e la partecipazione di artisti, giornalisti ed addetti ai lavori. Penalty Awards 2020, in onda su Gold 78 HD, canale 78 del digitale terrestre. Sabato 25 luglio, in prima serata alle 21 e in replica domenica 26 alle 23. Conduce Ettore Tortorici. Penalty Awards. È il momento adesso di rivedere insieme tutte le nomination di questa 7ª edizione dei Penalty Awards, che vi ricordo saranno di scena in questo splendido, straordinario scenario del Castello di Lombardia, giorno 18, quindi tra qualche giorno, 18 luglio, ad Enna.
So to infinity, we're going at the speed of light. Bring me higher, you lift my feet up from the ground. I wish upon the shooting star that you make me lighter. And now you hit my heart with the speed of light.
Penalty Awards. È l'evento più importante del calcio dilettantistico siciliano. Vi aspettiamo giorno 18 luglio al Castello di Lombardia di Enna, la nuova edizione dei Penalty Awards, da non perdere.
Penalty Awards. Penalty Awards, 7ª edizione. Sabato 25 luglio a partire dalle 21 su Gold 78, canale 78 in HD del digitale terrestre. Il calcio dilettantistico va in passerella. Da non perdere.
Penalty Awards. Grande successo in tutti i social attraverso questi video che hanno veramente spopolato in rete. Siamo contenti a dimostrazione che l'evento Penalty Awards continua a crescere anno dopo anno. Adesso ci fermiamo, c'è la pubblicità, non cambiate canale, tra poco sarà ancora Penalty, aspettando i Penalty Awards. Un marchio esclusivo Play Village. Penalty Awards, il grande galà dello sport con la presenza dei più importanti nomi dello sport, dello spettacolo e del giornalismo. Penalty Awards. Nello scenario incantato del lago di Pergusa, proprio al centro della Sicilia, la suggestione, la bellezza, la qualità e la professionalità di un hotel mozzafiato. Hotel Riviera, un ristorante con cucina tipica locale e nazionale, bar, piscina, piano bar, pizzeria, sala congressi e ricevimenti e un ampio parcheggio interno. Hotel Riviera, un posto ideale per chi voglia veramente provare un ritorno alla natura, con una incantevole pineta attrezzata. Hotel Riviera, Autodromo di Pergusa, Enna. Infoline 0935 541267 oppure www.hotelrivieraenna.it. Hotel Riviera, alla scoperta di una terra ricca di storie e folklore. Penalty Awards. One does it better. There's nothing better. That's just the way you make me feel. That's just the way you make me feel. That's just the way you make me feel. Cornetto Algida, la tua pausa rinfrescante. Penalty Awards. Nello scenario suggestivo del castello di Lombardia di Enna, il galà più esclusivo. Penalty Awards 2020, 7ª edizione. L'evento più importante del calcio dilettantistico isolano. Penalty Awards 2020. Nel rispetto delle disposizioni ministeriali, con ingresso rigorosamente ad inviti, sabato 18 luglio alle 17:30, la passerella dei giocatori, dei tecnici e dei dirigenti migliori della stagione calcistica siciliana, con la presenza di tutto il gotha del calcio siciliano e la partecipazione di artisti, giornalisti ed addetti ai lavori. Penalty Awards 2020, in onda su Gold 78 HD, canale 78 del digitale terrestre. Sabato 25 luglio, in prima serata alle 21 e in replica domenica 26 alle 23. Conduce Ettore Tortorici. Inauguriamo questa seconda parte della nostra trasmissione sottolineando ancora una volta che siamo in onda su Gold 78 HD, canale 78 del digitale terrestre per Sicilia e Calabria, e sottolineiamo ancora una volta che questa splendida location del Castello di Lombardia sarà la location ufficiale dell'evento di giorno 18 luglio.
con i Penalty Awards, il meglio del calcio dilettantistico che scende in passerella, e siamo contenti perché ultimamente abbiamo sottolineato che la presenza di un premio così importante valorizza ancora di più il calcio dilettantistico isolano. Adesso è il momento di fare un po' il punto della situazione, conoscere più da vicino questo splendido scenario del Castello di Lombardia. Che splendida location questa del Castello di Lombardia qui ad Enna, un'emozione, venite a vederlo perché è meraviglioso e poi c'è una vista mozzafiato. Adesso facciamo un passo indietro nel tempo e ci guardiamo i vincitori della scorsa edizione, l'edizione numero 6 che si è svolta sempre qui a Enna ma al Teatro Garibaldi. Io ho voluto onorare la promessa che avevo fatto sia a Tortorici che a Diddio. Per me è un onore venire in questa città perché tra l'altro la storia di Enna è molto importante. Dal punto di vista calcistico mi sembra che forse stiamo alzando un pochettino quella che è l'asticella e quindi mi fa piacere che sto vedendo molta gente, quindi ciò vuol dire che è stato tutto programmato per bene. A questo punto iniziamo subito con le premiazioni speciali e ho il piacere oggi di avere qui al Teatro Garibaldi di Enna un personaggio che conosco da tantissimo tempo. È un premio alla carriera, ma non è soltanto al termine della carriera, è quasi all'inizio veramente di questa sua bellissima carriera, una carriera fatta anche di sport, fatta anche di tantissime responsabilità tecniche e organizzative. Attualmente, pensate un po', è anche il segretario nazionale della FIDAL, un personaggio veramente numero uno. Premio alla carriera 2019 ai Penalty Awards a Fabio Pagliara. Ciao Fabio. Ma dicevo scherzando che quando uno arriva a vedere la carriera è vicino a quello alla memoria, no? Quindi attenti, no? È una grande soddisfazione, poi mi leggo a un rapporto di amicizia con Ettore di tanti anni fa, quando abbiamo iniziato a fare gavetta insieme, lui giornalista, io giovane dirigente, avevo appena smesso di giocare a pallavolo e poi insomma la carriera mi ha portato a fare altro, l'atletica leggera. Una grande soddisfazione ovviamente perché è un riconoscimento, come tutti quelli sono belli, ancora di più quando questi riconoscimenti
arrivano nella mia terra, quindi quando arrivano in Sicilia sono particolarmente contento di venire, di tornare giù come gesto d'amore verso la terra che amo, e anche perché mi fa piacere che insomma si ricordino di me, che quindi in qualche modo si possa far bene. Convinto fra l'altro che ancora insomma in Sicilia si possa fare moltissimo per lo sport siciliano. Siamo una leva di talenti, siamo un luogo bellissimo dove poter fare sport, dove si possono trasformare le città in città dello sport, insomma potremmo essere con non troppo delle eccellenze, quindi quando vengo ho piacere da un lato di lasciare questa testimonianza, dall'altro di spronare un po' l'ambiente per cercare di andare avanti con un pochino più di forza. Assessore Dante Ferrari, assessore allo sport al comune di Enna. Una manifestazione questa, il Penalty Award, che arricchisce ancora di più questa splendida città, questo splendido teatro Garibaldi che oggi ha raccolto il calcio siciliano. Siamo stati contenti di essere stati scelti alla luce anche della nostra baricentricità. Per la prima volta Enna ospita questo Penalty Award, per noi è stato motivo di grande orgoglio, di grande soddisfazione. Speriamo di essere stati all'altezza della manifestazione, ma avevamo alle spalle un ottimo organizzatore che era il dottor Tortorici, col quale abbiamo sin da subito condiviso l'idea, l'iniziativa, e una presenza così massiccia per noi che ci riempie di gioia, in quanto Enna si è posta all'attenzione del calcio dilettantistico, che è un calcio fortemente formativo, e ripeto che ne sono grato per la manifestazione che si è svolta quindi ad Enna. Enna al centro della Sicilia, che potrebbe riproporre anche già il prossimo anno nuovamente i penalty. Io devo dire che questa è una delle iniziative che ultimamente vede Enna, che ne porta al centro dell'attenzione calcistica e sportiva. L'anno scorso c'è stato il premio nella stampa giornalistica regionale, era stata scelta Enna, quest'anno è stata scelta Enna. Enna si pone all'attenzione proprio alla luce della sua facilità, tra l'altro oramai ha consolidato anche il ruolo di istituto accademico universitario, che la proietta a rigore d'oggi, una prospettiva culturale, anche sportiva, degna della massima attenzione. Abbiamo già consegnato il premio speciale dedicato alla carriera e adesso ho il piacere di presentare il premio dedicato ad un uomo che si è particolarmente distinto nel mondo dello sport. Su tutti, chiaramente un evento che lui organizza ormai da parecchi anni, che è l'Oscar del calcio siciliano, ma con una risonanza nazionale notevole. Tra l'altro è stato anche presidente della delegazione FIGC di Ragusa. Ho il piacere di consegnare tra qualche istante a lui il premio Un uomo dello sport. Lui è Claudio Lamattina. Ciao Claudio, ben trovato. Ben trovato. Noi siamo piccolini rispetto al tuo premio, che è ormai diventato di risonanza nazionale e ogni anno regala emozioni e valorizza ancora di più il territorio siciliano. Intanto buonasera e grazie per il premio. E ogni realtà che si organizza è importante, perché mette il riflettore sul sistema, soprattutto sul calcio dilettantistico, sul calcio di periferia, che è il motore, quello che trascina in effetti l'entusiasmo, perché nei professionisti l'entusiasmo, quando poi ci si arriva, o si perde perché l'esborso di denari è tanto e poi va a finire come Vittoria, che abbiamo toccato il cielo con le mani in G1. Quell'anno noi eravamo la terza realtà siciliana del calcio della Trinacria, e poi i cancelli del comunale si sono chiusi definitivamente. Chiudendo il sogno anche di un'intera provincia. Ma sì, perché Vittoria insieme a Ragusa siamo stati sempre le due realtà che hanno tenuto un po' testa, poi c'è stato anche realtà come Scicli, Comiso, però adesso siamo in piena crisi e soprattutto la mia città questa crisi la sorbisce e soprattutto la accusa nel mondo dello sport. Poi se a questo ci aggiungiamo pure che le amministrazioni sono lontane, diventa ancora più difficile. Sì, diventa ancora più difficile il calcio, perché bisognerebbe rimettere in moto tutte le strutture che ahimè in molte realtà, se sono aperte, sono quasi fatiscenti, e quindi poi se non si trova il dirigente che mette mano
al portafoglio oppure per adeguare. Ho l'impressione che quello però è un calcio che non esiste più, un presidente che tira fuori il proprio portafoglio. Ma sai, io ti posso dire, se a Lentini c'è la Lega Pro e se si gioca a Lentini è perché si è trovato Isole Felici. La fortuna, sì, Isole Felici, di trovare un tifoso che si entusiasma e porta lustro alla propria città e alla propria realtà. Bene, allora io adesso richiamo di nuovo il nostro amico assessore allo sport perché sarà lui a consegnare il premio Un uomo per lo sport a Claudio Lamattina, l'assessore Dante Ferrari, in rappresentanza del comune. Conosceva Claudio Lamattina? Assessore allo sport del comune di Enna. Lo consegniamo all'assessore e sarà lui stesso in persona a consegnarlo a Claudio Lamattina. Un premio dedicato a un uomo per lo sport e vi assicuro che Claudio, che conosco da tanto tempo, è veramente un uomo che insomma ha vissuto e continua a vivere per lo sport a 360 gradi, non soltanto dal punto di vista tecnico ma anche e soprattutto dal punto di vista organizzativo. Dobbiamo consegnare anche il dolce famoso per ricordare la realtà siciliana anche al nostro amico, anche se chiaramente sei un siciliano, insomma conosci bene i dolciumi siciliani. Consegniamo anche all'assessore la targa di partecipazione al nostro evento, lo facciamo qui subito, la nostra Federica, grazie assessore, la coinvolgerò ancora comunque, va bene? È importante che ci sia un uomo che a 360 gradi lavora unicamente per lo sport. Grazie per l'impegno che lei profonda, per il messaggio che trasmette a tutto il mondo dello sport. Grazie. Io volevo ringraziare lei, la città di Enna, che ha avuto così l'intuizione di accettare la proposta dell'organizzazione ad ospitare questo premio, perché sono belle realtà e quindi è bello farle. Continuate ancora così. Saluto gli amici presenti, il presidente Lopresti su tutto, l'amico Franco Anastasi e tutti gli altri. Sicuramente che nel mondo del calcio ognuno di noi abbiamo dato, possiamo o continueremo a dare. Buon proseguo di serata. Grazie Claudio. Con il presidente della FIGC Sicilia Santino Lopresti. Presidente, un onore anche per lei essere stasera qui a questo passerella del calcio, i Penalty Award 2019 al Teatro Garibaldi di Enna. Io vengo con piacere perché intanto, come hanno detto tutti, ma come ho detto anch'io e confermo, vi è una professionalità da parte di Ettore e poi vi è questo garbo, questo modo, come dire, di affrontare, di porgersi. Questo è importante perché in un mondo come questo, pieno di sospetti e talvolta anche pieno di altre cose, di veleni, bene, un modo non avvelenato, un modo così sereno fa onore a tutti. Dopodiché voglio dire che questo è un momento importante in cui tu incontri tanti attori che durante la stagione hai sentito, talvolta ecco alcuni allenatori, alcuni giocatori, alcuni presidenti li ho sentito per telefono, ma qui ho l'occasione, perché giusto non posso conoscere tutti, di conoscerli, di incontrarli, anche modo di scambiare, di capire come il calcio dilettantistico è, ma dove dovrebbe andare, capire alcune cose, perché da una battuta, anche da una parola, capisci che bisogna correggere parte del sistema, non c'è bisogno di fare le grandi discussioni o di avere grandi idee, talvolta una piccola cosa, e questo è estremamente importante perché ci aiuta a migliorare, perché oltretutto quello che a me interessa è che la domenica si giochi e che lo spettacolo rimanga tale e non rimanga invece violenza, perché io penso che finita la partita tutti dobbiamo calmare gli animi, perché dobbiamo ritornare a casa e non dobbiamo, come dire, mettere in pericolo, talvolta non dobbiamo mettere in pericolo, non dico la vita, però mettiamo in pericolo anche alcune persone si mettono in pericolo, e non è giusto, perché i familiari, ecco, ci aspettano e quindi alcuni genitori poi si allontanano, si allontana la maggioranza dal calcio e questo non va bene, mentre noi vorremmo che la domenica, ecco, diventasse uno spettacolo e restasse, e deve restare uno spettacolo. Quale emozione tanto essere oggi qui in Sicilia al Teatro Garibaldi per ricevere questa premiazione?
Beh, innanzitutto un grande piacere, un grande onore per me, per tutta la nostra redazione, essere rappresentati questa sera in questo premio molto importante che insomma anche a noi a Roma ormai lo conosciamo grazie anche alla visita del dottor Ettore Tortorici. Quindi sull'invito innanzitutto, ma soprattutto perché è un'esperienza nuova e chissà, magari un domani tra le due emittenti ci può nascere qualcosa di importante. Questa sera grande calcio in vetrina, tutta la Sicilia praticamente racchiusa nel Teatro Garibaldi di Enna, sicuramente un evento davvero interessante, importante. Un evento straordinario perché veramente le capacità, soprattutto di Tortorici e anche il suo staff, dà modo di riunire il calcio più importante della regione, ma soprattutto anche noi siamo a disposizione per far rivedere anche queste immagini della manifestazione sulla nostra emittente e quindi è un pubblico diverso, ma anche lì diciamo sicuramente c'è al cuore diciamo tutto quello che di bello si organizza nella stupenda Sicilia. Volevo proseguire con un altro premio speciale, un premio importante. Abbiamo il piacere di avere qui con noi e lo invito qui sul palco a ricevere il premio Stampa 2019 Raffaele Minichino, direttore di Rete in Oro, di Rete Oro di Roma. Raffaele è un po' un mio personale riferimento. Ciao Raffaele, mettiti da questa parte, prego. Allora Raffaele, pensate un po', da oltre 35 anni racconta il calcio laziale nel territorio laziale, un po' come facciamo noi da soli 8 anni a Penalty, però lui veramente ha vissuto tante epoche, tanti giovani che sono diventati poi personaggi importanti. A proposito di premi importanti, voglio sottolineare che qui presente è l'ideatore del premio nazionale Beppe Viola, nonché del torneo di calcio giovanile Beppe Viola, che altro non è che il secondo torneo più importante dopo il Viareggio. Insomma, una presentazione così conferma la tua grande voglia di continuare a fare sport. Sicuramente, buonasera a tutti, ma soprattutto naturalmente alla città di Enna e a te. Io l'ho denominato in una mia trasmissione l'ambasciatore del calcio della Sicilia, con tutto il rispetto dei colleghi che ho visto prima. Però è nata la nostra amicizia da un anno circa tramite Facebook, poi è stato invitato in una sua visita a Roma in trasmissione e sta nascendo qualcosa veramente di importante. Io confesso, sono 35 anni, effettivamente a Roma potrebbe essere tutto più facile, però una manifestazione così bella, così ben organizzata, ma soprattutto dà lustro al calcio dei dilettanti, che sta nel mio cuore, non esiste. Quindi io penso che con Ettore Tortorici faremo qualcosa in più, ma soprattutto un passaggio, in questo caso, di idea proprio di questa manifestazione dei dilettanti, perché premiare come fai te e come tutta naturalmente anche in questo caso l'assessore allo sport della città di Enna è importante dare un riconoscimento a tanti ragazzi, dirigenti, allenatori che naturalmente si sacrificano e veramente non solo dal punto di vista economico, ma anche le ore della loro vita che sottraggono soprattutto il tempo alle loro famiglie per la crescita del mondo dei dilettanti. Quindi è qualcosa, lui ha insistito a portarmi qui, tra l'altro bellissima la città di Enna, ma soprattutto la Sicilia, e quindi per me è un onore di essere presente. Tra l'altro lo presti che spesso ci incontriamo a Roma. Bisogna dire che oggi è stata una lezione, per quanto mi riguarda, per dare una nuova linfa e un nuovo mezzo per creare qualcosa di nuovo, quindi da apprendere veramente tutto quello che avete fatto in questa manifestazione. Guarda, hai parlato di Santino Lopresti ed invito il presidente della FIGC proprio qui sul palco, perché sarà lui a consegnare il premio Stampa 2019 a Raffaele Minichino. Buonasera Presidente. Consegniamo e così poi parleremo con il Presidente. Premio Stampa 2019 a Raffaele Minichino, direttore di Rete in Oro. Abbiamo anche un ricordo
della nostra bella Sicilia. In compagnia di Roberto Bellomo, consigliere nazionale dell'AIAC, a quale chiedo subito, consigliere, qual è l'emozione di essere stasera qui a ricevere questa premiazione speciale? L'emozione, già sono più volte che comunque con Ettore siamo in buonissimi rapporti, abbiamo fatto tantissime manifestazioni ed è giusto dare un merito soprattutto ai ragazzi del nostro mondo dilettanti che vogliamo bene. Noi viviamo il calcio che conta di riflesso, però i nostri dilettanti faticano e sudano sui nostri campi polverosi che fortunatamente stiamo trasformando in erba sintetica, ed è sempre un piacere ritrovare ragazzi che tu hai visto, che crescono, che fanno bene, e le novità dei giovani che si presentano a questa vetrina dilettanti in attesa di qualche chiamata. Come bella la luna stasera, sembra quasi che voglia cadere giù. E tu che non hai voglia di uscire e di parlare più. Sei giù, guardi fuori, accendi sigarette e ti sembra un film, uno di quei film di mezzanotte. Scrivi sopra i jeans quelle frasi tipo peace and love, peace and love. Che sei bella stasera, perché non mi rispondi? Rispondi più. E tu parli con la tua amica, quella un po' scema, dicevi tu a me, mentre io ti aspetto e piove forte e ti sembra un film, uno di quei film di mezzanotte. Scrivi sopra i jeans quelle frasi tipo peace and love, peace and love, peace and love. E ti sembra un film, uno di quei film di mezzanotte. Scrivi sopra i jeans quelle frasi tipo peace and love e ti sembra un film, uno di quei film di mezzanotte. Scrivi sopra i jeans quelle frasi tipo peace and love, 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 peace and love. Peace and love, pace e amore, Seba, che ritrovo dopo 25-30 anni. Ah, vuoi fare un selfie anche tu? Vuoi essere tecnologico? Sì, lo tengo io, aspetta un attimo. A te, questo lo possiamo tenere qui. Devi spiegare cosa? Spiegami, perché è carina questa cosa. Allora, la mia carriera inizia in questo teatro, circa 20 anni fa. Addirittura. E quindi quando tu mi hai detto vieni al teatro Garibaldi di Enna, io ho detto guarda, nonostante sono in studio, tu lo sai, stiamo finendo il disco, dovevo in qualche modo ricongiungermi con un posto che mi ha portato fortuna. Quindi grazie al teatro di Enna, a Enna e a questo teatro, se alzate le mani vi faccio un bel selfie. Ah, che bella questa cosa. Bene. Ok, e questo va subito sulla mia pagina. Bene. Grazie ancora, un bacio a tutti. Grazie Seba, buona estate, buon successo, grazie.
In compagnia di Lillo Capraro, presidente AIAC Provinciale di Agrigento. Presidente, allora, quale emozione essere qui stasera per questo premio speciale al Penalty Awards? Ma secondo me ogni premiazione è sempre emozionante perché sono cose diverse e di anno in anno cambiano. Io devo ringraziare Ettore per l'invito e poi mi hanno detto, ancora non l'ho visto, una location così è qualche cosa di diverso. Si è fatta sempre nella zona di Catania, una volta sono stato là, quest'anno a Enna. Dico che ben vengano queste manifestazioni, è un punto dove ci si incontra, ci si vede, al di là dei premi o non un premio, però già il fatto di essere invitato secondo me è una grande soddisfazione. La situazione degli allenatori nella provincia di Agrigento com'è al momento? Ma la situazione della provincia di Agrigento è come tutte le altre province, è inutile nasconderci, le difficoltà ci sono, ci saranno, quindi noi come AIAC dobbiamo cercare di far credere ai nostri allenatori che già qualcosa si sta facendo, il fatto che già si va a controllare con accordo con la Lega Dilettanti e si va a controllare gli allenatori, chi è tesserato e chi non è tesserato, già questo è un passo avanti. Poi ci sono tanti servizi che offre l'AIAC, è inutile che stiamo qua, però dico qualcosa di positivo rispetto agli anni passati già c'è. Tocca a te dare il nome. Allora vince Giovanni Campanella. Oh, Licata Calcio! Licata Calcio! Mister Campanella, altra stagione da incorniciare per lei e per il suo Licata. È stata una bellissima stagione, abbiamo fatto veramente un bel campionato, ma il merito va ai ragazzi che hanno veramente dato l'anima e hanno dimostrato con i fatti di essere forti veramente. Onore anche al Canicattì che ha fatto un gran bel campionato perché non si era mai verificato. L'unica cosa che mi dispiace, e l'ho detto poco fa, è che hanno cambiato il regolamento in corso e non, perché penso che sia il Biancavilla che il Canicattì meritano tutte e due di andare in Serie D. Questo non è possibile grazie anche qua in Italia che si ragiona con i piedi e hanno cambiato il regolamento che stranamente è in corsa, cose che succedono solo in Italia, però pazienza, però auguro sia al Canicattì che al Biancavilla che se lo meritano veramente tutte e due squadre, non è retorica la mia, però è così. Il tutto, la ciliegina sulla torta lo possiamo dire, il premio questa sera, miglior allenatore. Devo ringraziare veramente Ettore che è un simpaticone per questa manifestazione importante e questo è anche un buon riconoscimento, anche se io sono diciamo l'allenatore più vecchio della provincia di Catania, però fa sempre piacere ricevere dei premi, soprattutto degli addetti ai lavori. Il nome vince la categoria miglior dirigente campionato di promozione 2018-2019 il direttore sportivo Santo Palma del Ragusa Calcio. Santo Palma anche per il Ragusa Calcio, stagione da incorniciare, double, doppietta, campionato, coppa, tutto quello che c'era da vincere si è vinto quest'anno. Sì, una stagione importantissima per noi, diciamo che l'obiettivo era quello, andare in eccellenza con la coppa o col campionato, ma poi una volta vinto il campionato ci siamo ritrovati ancora nelle semifinaliste di coppa e a quel punto abbiamo fatto un po' i cannibali e siamo riusciti a vincere tutto grazie veramente a un grandissimo staff tecnico e a un gruppo di uomini prima che calciatore veramente importante. Una stagione che viene incorniciata anche dal premio ricevuto come miglior dirigente, sicuramente la ciliegina sulla torta. Sì, assolutamente sì, anche perché questo poi è un premio importantissimo, per me forse è il più importante premio in questo periodo, perché è quello più vecchio, quindi di questo devo ringraziare i miei giocatori, perché oggi ritiro un premio che sì, ho meritato, ma ho ottenuto grazie a quello che sono stati i loro sacrifici, che sembra una frase fatta, ma per chi invece ha vissuto la stagione come me a Ragusa sa che è l'assoluta verità. Stessa edizione Penalty Award, Ettore, il gioiellino davvero eccezionale dei premi sportivi, oggi qui in Enna, centro della Sicilia, che racchiude un po' tutto il calcio che si è svolto quest'anno. Assolutamente sì, Enna
è diventata a questo punto il fulcro del calcio dilettantistico, logisticamente raggiungibile da qualsiasi parte della Sicilia, ed un premio regionale così come è arrivato ormai dopo qualche anno ad Enna ci fa piacere, perché finalmente abbiamo modo di accompagnare il calcio dilettantistico anche logisticamente in una maniera molto più semplice, e siamo doppiamente felici perché oggi in questa sesta edizione sono venuti veramente tutti, e quando hai tanto pubblico vuol dire che il percorso che hai intrapreso 6 anni fa era quello giusto. Pubblico tra virgolette, per dire, perché qui c'era la crema del calcio siciliano, dal presidente della FIGC Sant'Olo Presti ai tutti i dirigenti, quindi racchiudere un lavoro del genere alle spalle ci vuole tanto lavoro, tanto sacrificio. Tantissimo sacrificio, perché appunto metterli insieme tutti in una volta in un solo evento non è mai facile, però tutti hanno risposto positivamente, quindi sono doppiamente contento, così come sono doppiamente contento che all'interno della manifestazione abbiamo inserito i 4 premi speciali con 4 grossi nomi, personaggi nazionali che hanno dato ulteriore risonanza al premio stesso. Voglio ricordare la presenza di Fabio Pagliara, voglio ricordare la presenza di Claudio Lamattina, di Raffaele Minichino, che mi ha onorato appunto della sua presenza proprio qui da Roma, e poi naturalmente anche quella di Ruggero Sardo. Insomma, tutti hanno risposto sì alla mia richiesta di presenziare un evento di questo genere. Siamo sulla strada giusta, non ci dobbiamo cullare e dobbiamo già pensare alla prossima stagione sia di Penalty che dei Penalty Awards. A proposito della prossima stagione, si parlava di un probabile bis qui a Enna, perché visto che il centro della Sicilia racchiude tutto, si potrebbe rifare, visto che il teatro lo permette. Guarda, io quando ho visto questo teatro Garibaldi sono impazzito, ho detto questa è la location più bella che poteva avere un premio di questo genere, pertanto abbiamo già parlato con l'assessore allo sport Dante Ferrari, ci ha detto che gli piacerebbe continuare questo percorso intrapreso già da quest'anno. Se sono rose fioriranno, ma credo che sono rose e pertanto fioriranno. Io sono stato subito colpito dallo stile, dal suo garbo, dalla sua discrezione, che oggi che ne vengono affiancate alla sua competenza e alla sua professionalità. Quindi per noi è stato un onore che lei ci abbia voluto quindi pensare, e spero che la città si sia messa a disposizione di tutti coloro che sono venuti oggi ad Enna. Grazie ancora. Assolutamente, grazie ancora, grazie ancora. Grazie a tutti, arrivederci da Ettore Tortorici, grazie. Nello scenario suggestivo del Castello di Lombardia di Enna, il galà più esclusivo, Penalty Awards 2020, 7ª edizione. L'evento più importante del calcio dilettantistico isolano. Penalty Awards 2020. Nel rispetto delle disposizioni ministeriali, con ingresso rigorosamente ad inviti, sabato 18 luglio alle 17:30, la passerella dei giocatori, dei tecnici e dei dirigenti migliori della stagione calcistica siciliana, con la presenza di tutto il gotha del calcio siciliano e la partecipazione di artisti, giornalisti ed addetti ai lavori. Penalty Awards 2020, in onda su Gold 78 HD, canale 78 del digitale terrestre. Sabato 25 luglio, in prima serata alle 21 e in replica domenica 26 alle 23. Conduce Ettore Tortorici. Uno dei nostri partner ufficiali nell'evento Penalty Awards è sicuramente la Confesercenti del Comune di Enna. Siamo con il suo direttore, Santo Livolsi. Salve, ben trovato. Buongiorno. Diciamo pure che la Confesercenti dopo il post-Covid come si sta preparando? Perché viene spontaneo pensare che il mercato in questo momento ha qualche difficoltà. Le difficoltà sono enormi, i nostri associati chiaramente, come ben sappiamo, da questa emergenza si sta uscendo tutti con le ossa rotte. Immagino. Ci sono tantissime imprese che soffrono e che chiaramente ancora oggi la ripartenza è molto molto bassa. Difficoltosa. Gli utenti ancora hanno paura anche di uscire di casa, hanno paura di andare in giro per i negozi, e questa paura dobbiamo riuscire tutti insieme a farla passare. Diciamo che pian pianino dobbiamo per forza ricominciare a correre. Necessariamente, perché altrimenti già il nostro territorio, che di per sé è un territorio difficile per tanti motivi, il numero della popolazione è basso, e quindi anche le nostre strade, le strutture logistiche non permettono un grande via vai di
turisti e Certo. cittadini. Aggiungendo questa emergenza Covid ci stiamo trovando ora in una doppia difficoltà. C'è dell'ottimismo però? Sì, l'ottimismo perché come diciamo noi che abbiamo scelto di restare su questi territori lotteremo Sino alla fine. sino alla fine per mantenere le nostre attività aperte e per riuscire anzi a rilanciarle per quello che è possibile. E gli spunti della Confesercenti in che cosa consistono nel cercare di far ripartire il mercato? Stiamo sicuramente spingendo i nostri associati, le nostre imprese a guardare con un occhio meno diffidente all'online, alla riorganizzazione. Che ha preso piede tra l'altro. Assolutamente, alla riorganizzazione aziendale, quindi porsi nelle condizioni di poter vendere nelle due modalità, online e anche fisicamente, e stiamo chiedendo uno sforzo a tutti i comuni perché stiamo interessando insieme anche alle altre organizzazioni tutti i comuni della provincia per riportare nei centri storici le attività commerciali e artigianali, perché i nostri centri storici si stanno svuotando tutti. Beh, c'è stata anche la cultura dei centri commerciali che nelle grosse città insomma, ha preso piede, mentre invece ancora resistono potenzialmente i piccoli commercianti nei territori un po' più piccoli come ad esempio Enna. E resistono ma diciamo con molta difficoltà, perché già la presenza di alcuni centri commerciali nel nostro territorio ha svuotato diversi centri storici dei nostri comuni. Ed essendo appunto un territorio abbastanza piccolo, automaticamente i centri storici si sono svuotati, hanno avuto un svuotamento forte. Si deve invertire un po' la rotta e riportare il cittadino al centro storico per magari organizzando un centro commerciale naturale all'interno della città. Beh, è un progetto ambizioso ma sicuramente molto interessante perché poi ci si può abbinare con il movimento turistico, quindi con le bellezze di Enna, e le bellezze ad Enna non mancano, e quindi anche dal punto di vista commerciale potrebbe esserci un grande rilancio. Esatto, un tentativo in passato è stato fatto. Sì? È andato male? È andato maluccio perché si è puntati ad organizzarsi in funzione a una norma regionale che dava degli aiuti e quindi, come spesso accade, inseguendo gli aiuti a volte si perde di vista l'obiettivo primario, che è quello di creare un gruppo di imprenditori uniti che insieme si promuovono. È quello che vorremmo riuscire a far ripartire come progetto qui nei nostri territori. Come Confesercenti, voi realizzate dei corsi, che agevolazioni potete proporre e soprattutto che servizi date appunto agli esercenti? Il nostro bagaglio di servizi è molto ampio. Abbiamo ormai una serie di corsi, quasi tutti, anche in funzione all'emergenza Covid, in e-learning, quindi si riesce a far fruire di corsi sia sugli adeguamenti normativi che sulle preparazioni per quanto riguarda anche le attività commerciali online. Abbiamo attivato un paio di servizi noi qui a Enna che diciamo sono un po' un'eccezione perché ci occupiamo di assistenza per le imprese per l'iscrizione al MEPA, il mercato elettronico della pubblica amministrazione, quindi per poter aprire questo mercato anche alle nostre imprese, e non solo, abbiamo aperto uno sportello creditori PA, che è uno sportello che aiuta le imprese che vantano dei crediti verso la pubblica amministrazione ad ottenerli in 60-90 giorni. Beh, questa è una cosa molto interessante, potrebbe essere anche un ottimo spunto per i giovani, no? Che Sì. decidono di investire anche in fondo nel proprio stesso territorio. Sì, e si punterà molto sui giovani, perché realmente nel nostro territorio i giovani sono quelli che, presa la laurea, scappano via. Diciamo che la sede universitaria di Enna potrebbe agevolare l'arrivo di giovani, ma poi farli restare probabilmente è un po' più difficile. Esatto. E noi con la nuova location qui di Confesercenti Enna, che è proprio alle spalle dell'università, puntiamo anche a creare una sinergia più forte con la stessa università e presentare dei progetti che possono coinvolgere i giovani a rimanere sul nostro territorio, perché c'è tanto che si può fare qui. All'interno della nostra manifestazione voi sarete coloro che cureranno la parte rinfresco con alcune aziende che fanno parte della vostra associazione. Sì, molto volentieri stiamo partecipando per il secondo anno a questa manifestazione, che riteniamo sia una bellissima manifestazione perché
il mondo sportivo alla fine, come dicevamo anche nell'ultima edizione a cui abbiamo partecipato, è vicino alle imprese, È perché vero, ruota è vero. intorno alle imprese. E i nostri associati si sono candidati volentieri ad offrire un piccolo rinfresco ai partecipanti. Si assaporeranno i sapori chiaramente del territorio, perché poi alla fine insomma è un modo per far conoscere a chi viene da lontano, dall'altra parte della Sicilia, i sapori che sono meravigliosi di questa terra ennese, no? Esatto. E questa ci darà la possibilità insomma di stare tutti insieme, anche per assaporare la voglia di ripartire, che sicuramente in questi ultimi mesi insomma è stata messa un po' da parte, però io credo che sia fondamentale, non so se Sono sposa questo mio pensiero. Assolutamente sì, ed è proprio per questo che stiamo cercando di far intervenire alcune chicche, proprio alcune imprese che hanno dei prodotti che già si sono attrezzati, come dicevamo, per la vendita online, e quindi il turista o l'ospite della manifestazione potrà assaggiarli qua e comprarli da domani mattina, anche se è lontano da Certo. Per chiudere, si parlava appunto della vendita online, ma avete un po' di paura che comunque poi l'identità di Enna possa smarrirsi con una vendita online che diventa anche un po' dispersiva sulla rete? Se utilizzato in modo mirato e intelligente, no, anzi valorizza, perché nel progetto che abbiamo noi non ci sarà solo la vendita online, ma ci sarà anche la vendita della location, quindi ci sarà la possibilità di venire a Enna, nei comuni della provincia, a fruire delle nostre bellezze, Quindi dei nostri sapori e commercio. E questo è un abbinamento sicuramente molto interessante. Grazie dunque al direttore Livolsi della Confesercenti del territorio ennese. Vi aspettano sicuramente mesi anche impegnativi, no? Molto impegnativi. Non tanto adesso sull'estate, ma successivamente all'estate, quando a questo punto pensiamo che il mercato riprenda al 100%. Ce lo auguriamo. Grazie. Penalty Awards.
L'evento dei Penalty Awards che si svolgeranno giorno 18 luglio qui al Castello di Lombardia lo potrete seguire su Gold 78, canale 78 in HD del digitale terrestre, sabato 25 in prima serata alle ore 21. Anzi, a tal proposito voglio come al solito ringraziare l'editore, il dottore Raffa, per la straordinaria disponibilità di concederci questa bellissima prima serata, e poi saremo anche in replica l'indomani, domenica 26, ma alle 23. Insomma, avrete così modo di vedere insieme a noi la bellissima, straordinaria serata dove sarà presente praticamente tutto il gotha del calcio. All'interno di questa serata sottolineiamo anche la presenza di 4 premi speciali. Il premio Stampa, quest'anno assegnato al giornalista scrittore Leonardo Lodato, il premio Personaggio TV ad un nome ed un volto conosciutissimo, quello di Gino Astorina, il premio Un uomo per lo sport, che invece è assegnato quest'anno al presidente del consiglio di amministrazione della SIGE, ovvero la società che sta cercando di acquistare il Calcio Catania, un personaggio che comunque è dentro il mondo del calcio da moltissimi anni. E poi un altro premio importante, quello dedicato alla carriera. Beh, lì avremo il piacere di avere con noi qui sul palco il portiere leggenda del Catania di qualche anno fa, ovvero l'ex capitano Armando Pantanelli, a cui appunto è stato assegnato il premio alla carriera. E poi, dulcis in fundo, ma sicuramente il più importante, il premio Team Awards. Lo scorso anno questo premio è stato vinto dal Marina di Ragusa, squadra rivelazione che con la vittoria nel campionato di eccellenza la scorsa stagione ha poi disputato quest'anno il campionato di Serie D. Ma quest'anno una squadra vincente su tutti è stata quella del reparto delle malattie infettive dell'ospedale Cannizzaro di Catania. Abbiamo deciso di assegnare il premio Team Awards al professor Carmelo Iacobello, che dirige appunto questo reparto delle malattie infettive dell'ospedale Cannizzaro di Catania. Ci è sembrato giusto perché è stata veramente la squadra più importante e anche la squadra più vincente. Avremo anche all'interno della serata la presenza del direttore generale dell'azienda ospedaliera Cannizzaro, il dottor Giuffrida. Insomma, sarà un appuntamento da non perdere, quindi se volete essere presenti qui all'interno della location giorno 18 basta richiedere l'invito ufficiale, e se eventualmente non sarete qui ad Enna vi godrete lo spettacolo direttamente in poltrona sabato 25 a partire dalle ore 21 sul canale 78 in HD di Gold 78. Adesso un momento di pubblicità, tra poco rientriamo in studio per i saluti finali di questa puntata speciale, aspettando i Penalty Awards. Nello scenario suggestivo del Castello di Lombardia di Enna, il galà più esclusivo, Penalty Awards 2020, 7ª edizione. L'evento più importante del calcio dilettantistico isolano. Penalty Awards 2020. Nel rispetto delle disposizioni ministeriali, con ingresso rigorosamente ad inviti, sabato 18 luglio alle 17:30, la passerella dei giocatori, dei tecnici e dei dirigenti migliori della stagione calcistica siciliana, con la presenza di tutto il gotha del calcio siciliano e la partecipazione di artisti, giornalisti ed addetti ai lavori. Penalty Awards 2020, in onda su Gold 78 HD, canale 78 del digitale terrestre. Sabato 25 luglio, in prima serata alle 21 e in replica domenica 26 alle 23. Conduce Ettore Tortorici. Ringraziamo i nostri sponsor che come al solito ci accompagnano in questa straordinaria avventura dei Penalty Awards. Io mi congedo da voi, vi do appuntamento live sabato 18 qui al Castello di Lombardia e poi naturalmente in prima serata sabato 25 con la 7ª edizione dei Penalty Awards. Nero a metà e mi manca l'aria. Dimmi perché ci si sente soli se intorno a noi sento grida e rumori. Io
smesso di sognare, mi è costato dolore, ma lo dedico a te, che illumini il mio cielo, tu sei la meta, su questo sentiero. Dimmi perché mi sento spento, un'anima dispersa nel